Il teatro antico di Taurmina ospita oggi a Nevening Wit, Bart Bacar e Mario Biondi, evento live che porterà sullo stesso palco lo storico autore e performer americano ed il soulman siciliano. Una scaletta articolata che prevede l'esibizione in apertura di Mario Biondi accompagnato dalla sua straordinaria band, poi toccherà Bacara. Grande spazio infine per i duetti delle due star. Il concerto, prodotto da Alessandro e Galli ed F&P Group, è organizzato da Giuseppe Rapisarda Management ed è inserito nel calendario del circuito del mito promosso dall'assessorato regionale al turismo. Bart Bacar è una vera e propria istituzione, ha scritto brani storici come The Look of Love, Everybody Out of Town, I Say A Little Prayer. Sul palco del teatro antico di Taurmina ripercorrerà i tanti successi di una carriera stellare cominciata nel 1957 insieme ad Old David con The Story of My Life, seguita poco tempo dopo da un classico come Magic Moment registrata da Perry Como. Da allora Bacara ha collezionato una serie di successi conquistando di diritto un posto tra i grandi della storia della musica americana e non solo, grazie al suo stile unico e riuscita a rendere la musica soul jazz calda e passionale. Grazie a tutti per la visione, grazie a tutti per la visione, grazie a tutti per la visione.